Pampa è questa principesina, carinina, piccolina, bellina, dolcina, bravina. Tuttoina per questa galga d'Italia meridicola. Deliziosa, un anno e mezzo, Pampa arriva da una zona qui vicino a Siviglia e Pampa è una bellissima galghetta che aspetta a casa in Italia. Dolce, buona e tranquilla. Vieni, vieni piccolino. Un saluto alla Ricci. Grazie. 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 Grazie a tutti.